Oggi c'è movimento qui in studio, c'è un sacco di gente che è venuta a trovarci e ovviamente c'è un po' di movimento. C'è anche Tony Etna quest'oggi che ci sta riprendendo con la sua telecamerina. C'è anche una Rosetta Giordanella fresca fresca da Taormina che fa pure rima e noi stiamo giocando a Nomi, Cose e Città con i nostri amici ascoltatori. Per la verità non abbiamo ancora letto alcun commento né sulla SMS line, che è la seguente 346 8724 877, ma poi c'è anche la nostra Alla Catalla Official Fanpage. Allora vediamo un po'. Dunque, ciao Peppe e DJ Piricuddu, io dico albero, saluti Enzo. Allora dimmi Piricuddu, perché lui dice albero? Perché? Perché stiamo facendo oggi Nomi, Cose e Città. Con la lettera? Con la lettera A. E la categoria è? Categoria. Anziché nomi, cose, città, animali, abbiamo detto tutto ciò che ha a che fare col Natale. Roba che ha a che fare col Natale. C'è una cosa che ha a che fare con il Natale dalle nostre parti e che comincia con la A. Anzi, sono due le cose che cominciano con la A. Uno, alla riscoperta del Natale perduto, che è il titolo della manifestazione. E poi Agape, anche l'associazione comincia con la A. Ce ne parlano qui a Radio Fantastica all'interno di Alla Catalla. Due belle donne, devo dire, peraltro. Si chiamano Marzia Fallica e Pina Sorbera. Buongiorno, ben arrivate. Ciao. Buongiorno. Ciao a tutti. Il mercatino è iniziato giorno 8, cioè il giorno dell'Immacolata, sì, con una grandissima manifestazione. Non è il solito mercatino di Natale che magari ha anche delle belle bancarelle o degli stand anche attrezzatissimi di tante belle cose, ci mancherebbe, però qui si va a vivere proprio l'atmosfera natalizia, quella vera, peraltro in un'ambientazione scenica molto particolare, che è quella della Vecchia Dogana, che è un posto molto molto bello che vi invito a visitare se non l'avete ancora fatto. Se l'abbiamo chiamata la riscoperta del Natale perduto è proprio perché abbiamo inserito tutto quello che magari si era perso, soprattutto infatti i burattini che magari i bambini non conoscono il computer, cose varie, vero, anche l'opera dei pupi. Allora vieni con me Tonietta e ti presento il capo, che come vedi fa finta di firmare cose perché fa la parte del capo, no? Si chiama Mimmo Russo. Arrivo, lo conoscono tutti, che ovviamente non può non avere la pianta di stelle di Natale perché è un principale. No, prego. Lasciamo fotografie perché non sono fotografie. Se Gianfranco ha una sigla per il premio Fedeltà, io farei partire la sigla per il premio Fedeltà. Ce l'hai? Ce l'ho io. Vado? Vai. Vado. Sembri Kid, non è che ce n'è. Volevo cambiare. Kid. La volevi cambiare? No, vabbè, adesso dai. ti sfido, vai, vediamo che mi fai sentire. Non lo so, proviamo questa, aspetta. Vediamo, sentiamo. Questa è la sigla? Questa è la sigla per il gioco Fedeltà? Ma questo è il Guglielmo Tell. Esatto. Lo sai che è il Guglielmo Tell questo? Vabbè, sulle note del Guglielmo Tell, valorosi ascoltatori di Alla Catalla, dimostrate la vostra fedeltà telefonando allo 095 9131 00. Che cosa vi regaliamo? Ma una cosa tipo di 30-35 euro stiamo parlando, Tonietta, non fanno comodo? In queste tempo 30-35 euro, c'è gente che per 35 euro se ne fuoi, capito? 35 euro, composti da che cosa? Da una custodia per il vostro smartphone, da una pellicola, anzi due pellicole per il vostro smartphone, e poi sempre per il vostro telefonino di ultima generazione c'è pure il caricabatterie per automobile, che torna sempre utile. Abbiamo anche al telefono l'amico che oggi vince il premio Fedeltà. Vediamo un po', facciamo tutto in una volta. Pronto, chi sei? Ciao, sono Sebastiano. Sebastiano, da dove ci ascolti? Da Cireale. Niente di meno, come va? Tutto bene? Che fai di bello? Tutto bene, lavoro. Hai fatto l'albero, Sebastiano? Veramente ancora no. Lo sapevo io. C'è un sacco di gente che quest'anno non ha fatto l'albero. È strana sta cosa, Anch'io non ho fatto l'albero, ma io perché sono in procinto di cambiare casa e quindi ho detto vabbè, evitiamo. Però insomma, Sebastiano, sei sposato, hai figli, come sono combinato? Dici qualcosa di te. Sì, sono impegnato, ho un figlio. Ecco, lo smartphone chi ce l'ha, tu o il figlio? Tutti e due. E chi mi dice mia? E allora Sebastiano, sarai contento di aver vinto questa custodia con le pellicole e il caricabatterie per l'automobile per il tuo o lo smartphone di tuo figlio. A chi andrà questo regalo? Sicuramente a me. Ecco, meno male, ogni tanto fai bene a farti un regalo da solo. Angiovi, angiovi sono cose che sono nella scacciata, quindi con la tuma e con le olive, quindi ci stanno buone, hanno a che fare col Natale. Ovviamente chi è che ha risposto così? Gli amici del panificio Lulli, giustamente, no? Angiovi. Fai vedere un attimo. Ecco. Questi sono dei piccoli oggettini, souvenir di Belpasso che arrivano qui e i poverini aspettano di essere, come dire, mangiati, goduti da qualcuno. Ora questi noi li appoggiamo con nonchalance qui e vediamo che fine fanno.
Te lo dico io che fine fa. Guarda quell'altro. Purtroppo fanno questa fine. Mi dispiace. Che non mangi. Non ti sporcare. Tranquilla, tanto poi mamma lava. Mamma lava, vero? Sì, amico, sì. Ciao mamma Lucia. Mamma Lucia. Auguri, che non possono mancare a Natale. Con la lettera A a Natale gli auguri non possono mancare. Poi Nunzia dice buongiorno Peppe Gianfri, armonia, amore, e poi sempre ovviamente la scacciata e alla Catalla, che devo dire non manca mai. E ancora Giuseppe, ciao Peppe, suggerirei con la lettera A aiucate catti. Giustamente. Come sapete dalla Catalla sono bene accette anche le risposte quelle strambe, no? Vabbè che ci dite la canzone, però voglio dire giocate con noi alla Catalla su Radio Fantastica. Tony Etna, che stava per addormentarsi, cascavo con tutta la telecamera, c'ha un cedimento improvviso. Questa non la togliere dal meglio Dio, dal backstage che monterai. Tony Etna, posso dirti una cosa fraternamente, da fratello maggiore, inquadrami più vicino, fai uno zoom. Tony Etna, sei un cannarozzone, ma è possibile mai che caschi la telecamera? Ma cose da pazzi. Ora stiamo attenti perché arriveremo al secondo posto. Sì, annunca. Gli diamo il tempo al primo di farsi le valigie. E poi arriviamo al secondo posto con My Sexy Tango. Sì. Giusto per dare la Che numero è dimostrazione che partito? abbiamo roba buona a Prima di metterla, nella classifica dov'era? Prima di metterla la prima volta? Prima manco c'è. Esattamente. C'è miracoli di alla Catalla. Da 13 settimane che è in classifica. Chiosco Sole Luna, dove potete trovare anche le granite. Per chi dice ma come con sto freddo, ma sono la granita, non ho capito. Mette caso che c'è la signora incinta che ha voglia di granita di gelsi, che cosa fa? Si stampa un geuso piccerino da faccia? E se poi ti nasce un figlio con geuso da faccia, che cosa fai? Mette caso che la signora ha voglia, che ne so, di granita di mandorla, e se nasce un figlio con l'occhio a mandorla, poi il marito come ci spiega? Chi glielo spiega che è un poco giallo con l'occhio a mandorla? Mette caso che insomma c'è un amico di famiglia che si chiama Changli, mi nasce un figlio con l'occhio a mandorla, magari per effetto del desiderio di granita, e vuoi trovare pigliato coi cinesi, che è giusto. Auguri da tutta la Catalla, anche dal nostro barbiere che è là, guardate, si chiama Franco. Auguri a mia sorella che fa il compleanno. Oggi? Come si chiama? Grazia? È una delle due grazie? Sì, grazie a tutti. Oggi una delle due grazie fa il compleanno, quindi le facciamo gli auguri, ma non diciamo niente a nessuno. Hai visto Gianfranco come aumentano i nostri amici? Lievitano, esatto. A chi c'è a fare il panificio Lulli? Come lievitano i nostri amici? Non lievita nessuno. Tony Etna, tu lieviti però, non nel senso lievite davanti, ecco, in questo senso. Sono Valentino da Belpasso, mettete per favore Virginio ad occhi chiusi. Io mettisse a vicino ad occhi chiusi una calata, un arriva. L'appuntamento è a stasera alle 20 con la replica, se vi farà piacere risentire qualcosa, ma soprattutto torniamo domani in onda, in diretta su Radio Fantastica con Alla Catalla! Alla Catalla, e lo